Grazie a tutti È in assoluto la festa più noiosa a cui sono stato negli ultimi 25 anni Ogni volta che vado a uno di questi eventi mi chiedo Ma cosa diavolo ci faccio qui? Odio i cocktail party E tutti quei chiacchieroni che ci vanno È un'occasione per incontrare quelli che ammirano il tuo lavoro? Sì, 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 a nessuno frega niente dell'arte Mi interessa solo sapere quanti soldi ci potranno fare Ma andiamo, facciamoci un drink Tutta questa eccitazione mi ha fatto venire sete Scotch liscio, giusto? Assolutamente Ok, ma sai cosa direbbe il dottore? Sì, beh, può baciarmi il culo Sono abbastanza vecchio da scegliere le mie medicine Hai lasciato la luce dello studio accesa? No, no, sono sicuro di aver... Chiama la polizia Polizia di Detroit, posso aiutarla? Parla all'androide di Carl Manfred, 8941, Lafayette Avenue Siamo rientrati a casa e le luci sono accese Possibile intrusione Una pattuglia in arrivo Andiamo a controllare Marcus, no, vengo con te Leo Che stai facendo? Rifiuti di aiutarmi, mi aiuto da me È assurdo quanto paghino questa merda Non toccarli Senti, tanto prima o poi diventeranno miei comunque Considerano un piccolo anticipo sulla mia eredità Marcus, fallo allontanare da lì Mandalo via Leo, non complicare le cose Ascolta tuo padre Vattene via Ora Mi dici sempre solo di andarmene Che c'è, va? Non valgo niente Non sono perfetto come questo cazzo di appare Ma adesso basta Fuori, adesso, forza Ma poi cos'ha di così speciale, eh? Cos'ha che io non ho? Lascialo stare Dai, vediamo che sai fare Marcus, non difenderti, hai capito? Non fare niente Dai, che aspetti colpiscimi? Vuoi essere un uomo? Dimostramelo! Smendila È il problema, sei forse una fighetta Smettila, Leo Basta Troppa paura per reagire, brutta puttanella Digonela! Oh no! Oh, giusto scusa. Scusa, mi dimenticavo, non sei una persona, sei solo un fottuto pezzo di plastica! Oh, Leo, lascialo stare! Ti distruggerò e resteremo solo io e mio padre, ti farò a pezzi e a nes... Leo... Oh, mio Dio... Leo... Il mio bambino... Carla, io... Ti distruggeranno, Marcus! Devi andare! Vattene via! Carla, no... No, ti prego, non voglio lasciarti, non posso... Non voglio lasciarti... Vattene! Ora! Via! Via! Marcus! Fermo dove sei! Opportunity! Finale! ола... ... E antenna賞... ... ... Grazie.